nominativi, l'elezione avverrà in quanto elezione sulla base del nominativo, quindi non c'è favorevole, contrario, astenuto. La scelta è di elezione, quindi verrà detto il candidato tale recepisce tot numero di preferenze, eccetera. Se non vi sono altri iscritti a parlare, chiedo evidentemente anche nell'intervento l'indicazione dei candidati, quindi come dichiarazione di voto, eccetera. Io a questo punto chiedo per la prima commissione l'indicazione dei candidati. Ha chiesto la parola il consigliere Paperini. Approfitto velocemente per integrare oltre alla dichiarazione di voto, ma velocemente sono fortemente d'accordo con il consigliere Drudi quando parla di una forte rappresentanza del Partito Democratico nella città, e quindi io ribadisco la possibilità da parte dell'amministrazione di appoggiare una presidenza alle due minoranze, quindi una presidenza per una e un'altra presidenza per l'altra minoranza. Quando come avrete notato non ci nascondiamo mai con la testa sotto la sabbia, noi siamo molto diretti come Movimento 5 Stelle, cerchiamo di non tralasciare niente al caso, e quando parliamo sulla stampa della possibilità, spieghiamo della possibilità di avere una presidenza, non è per avere una poltrona come ho detto, perché questi sono solamente aspetti veramente maliziosi, dove solamente una persona maliziosa legge la poltrona, perché non è che ci siano compensi come nelle partecipate, cose del genere, assolutamente. Il nostro obiettivo è lavorare, perché qui veramente la quarta commissione negli ultimi anni ha lavorato poco, noi ci prendiamo l'impegno di chiamare gli amministratori delle partecipate, di informare i cittadini per quanto riguarda i costi delle nostre bollette, le analisi dell'ambiente, per quanto riguarda la salubrità che ne deriva, quindi un beneficio da parte del cittadino, e i conti dell'amministrazione. Questi sono i nostri obiettivi. Non dimentichiamo il commercio, la pesca, ma soprattutto il turismo, perché nella quarta commissione, prima mi ero dimenticato, c'è la delega al turismo. Quindi lavorare, questo è il nostro obiettivo. E come per la prima commissione appoggio il candidato del Partito Democratico, rimanendo coerente con quello in precedenza detto. Ancora il candidato non c'è, talora il gruppo PD esprima un candidato per la prima commissione, recepisco la volontà del consigliere Paperini di votarlo. Pertanto chi chiede la parola? Consigliere Vernocchi. Allora, per la prima commissione proponiamo come presidente il consigliere Scaramuzza. Vi sono altre candidature? Non vi sono altre candidature. Metto ai voti la candidatura qualità di presidente del consigliere comunale Francesco Scaramuzzo. Francesco Scaramuzzo? Chi invece evidentemente non è favorevole a tale indicazione? Contrario, astenuto, insomma. Sì, va bene, contrario, astenuto. 6 astenuti? Va bene. Pertanto sono 10 favorevoli, 5 astenuti, 1 contrario. Ribadisco evidentemente nel caso vi saranno nel proseguo più candidature, è chiaro che non passeremo al favorevole, contrario, astenuto, ritengo, essendo un'elezione, di valutare i nominativi. Sto spiegando la modalità di votazione. Esatto, come la scheda, cioè non essendo un voto segreto specifico, non essendo un voto segreto ma specificato un voto palese, ribadisco che nel caso di candidature plurime mi sembra coerente procedere per nominativi. Tutto qua. Possiamo passare alla seconda commissione, se vi sono candidature. Consigliere Vernocchi e consigliere Cangini. Eventuali altre candidature? Nessuna? Chiedo pertanto il voto in qualità di presidente al consigliere Ivan Cangini. Favorevole? Contrario? Astenuto?
Come prima, 10 favorevoli, 5 astenuti, 1 contrario. Passo pertanto all'indicazione per la presidenza della terza commissione permanente. Sempre il consigliere Vernocchi, il consigliere Bonini. Vi sono altre candidature? Non vi sono altre candidature. Chiedo il voto per la presidenza del consigliere Donini Pierluigi. Favorevole? Contrario? Astenuto. Come prima, 10 favorevoli, 5 astenuti, 1 contrario. Passiamo pertanto alla quarta commissione permanente. Vi sono candidature, non oggetto? Ha chiesto la parola il consigliere Gozzoli. Lo propongo io, anche perché insomma Matteo Gozzoli lo proponiamo come presidente. Altro hanno chiesto la parola il consigliere Paperini. Propongo il consigliere Paperini. Altre candidature? Non vi sono altre candidature. Come suggerivo prima, ritengo pertanto di chiedere un voto qualità di presidente del consigliere Gozzoli. Paperini. Chiedo anche l'immediata esecutività del comma quinto. Chi è favorevole? Contrari? Astenuti? 11 favorevoli, 5 contrari. Passiamo all'esposizione del comma 6. Per quanto riguarda il comma 6, una precisazione, come già sottolineato in precedenza ai colleghi consiglieri all'inizio del Consiglio Comunale. Vogliate cortesemente considerare nel testo della delibera numero 6, del comma quindi numero 6, una variazione. Quindi votiamo il testo che purtroppo non è stato allegato al Consiglio stesso, ai testi del Consiglio stesso, una piccolissima modifica, ed è per questo che io ve la propongo, diciamo, verbalmente, rileggendovi il periodo in oggetto. Vi chiedo cortesemente di arrivare alla pagina numero 4 del comma 6. Laddove tutti siete giunti alla quarta pagina del comma numero 6, vi chiedo di prestare attenzione al Presidente che evidentemente recita il periodo così come sarà votato da codesta assise. Al primo punto in alto, che inizia con che si possa richiedere alle organizzazioni sindacali, il testo proposto per il comma numero 6 è il seguente: che si possa richiedere alle organizzazioni sindacali, alle rappresentanze sindacali unitarie interne all'azienda e a Gesturis Cesenatico di riformulare l'accordo sindacale sul piano di sviluppo e riorganizzazione della società Gesturis Cesenatico, sottoscritto il 30/6/2010, disponendo che i dipendenti di Gesturis, per effetto dell'operazione di scissione, vengono riassunti alle dipendenze di Cesenatico Servizi, una volta che detta società avvierà la sua attività gestionale anche in regime di totale partecipazione societaria da parte del Comune di Cesenatico. È chiara la modifica espressa? Chiedo evidentemente ai consiglieri, laddove abbiano bisogno di delucidazioni. Il Presidente, è cambiata una parola, il Presidente evidentemente
lascio evidentemente poi al dibattito dell'Assise il valutare la posizione dei gruppi consigliari in merito al comma numero 6. Il Presidente semplicemente esprime il dettato che questa Assise questa sera sarà tenuta a votare. Stante questo, proseguendo nella pagina 4, in fondo la modifica è paritetica, al punto numero 6, e vi chiedo nuovamente cortesemente di prestare attenzione, in fondo alla pagina, il nuovo punto 6 è quello che il Presidente sta dettando, di richiedere alle controparti firmatarie la riformulazione del contenuto dell'accordo sindacale sul piano di sviluppo e riorganizzazione della società Gesturis Cesenatico, sottoscritto il 3/6/2010, che prevede che i dipendenti di Gesturis Cesenatico, per effetto dell'operazione di scissione, verranno riassunti alle dipendenze di Cesenatico Servizi, una volta che detta società avvierà la sua attività gestionale. È chiara a tutti la modifica? Stante questa comunicazione, dichiaro aperto il dibattito. Ha chiesto la parola il consigliere Papperini. Chiedo formalmente il rinvio di questo comma per l'articolo 13.3d del regolamento, che obbliga un passaggio in commissione di forme di gestione dei servizi pubblici. Sempre vorrei sottolineare il fatto che il punto 14 dà la possibilità al Consiglio Comunale di saltare il passaggio in commissione, ma io ripeto come precedenza, il percorso intrapreso è veramente poco democratico e poco trasparente, non c'è informazione ai consiglieri comunali, non c'è informazione all'opinione pubblica, non abbiamo dei rapporti diretti con i dirigenti e non abbiamo la possibilità in commissione di rielaborare magari con proposte per modifica della suddetta comma. Questo percorso noi non lo accettiamo e quindi chiediamo formalmente come Movimento 5 Stelle un rinvio in commissione per poi riportarlo in Consiglio Comunale. Grazie. Tutti a parlare? Gozzoli. Allora, parlo ovviamente a nome di tutto il gruppo del Partito Democratico, anch'io facendo riferimento all'articolo 13 del regolamento. Chiedo che ci sia il rinvio dei commi 6 e 7, perché ritengo entrambi i commi, per differenti motivi, di grande rilevanza pubblica. Stando al regolamento c'è l'obbligo del passaggio in commissione. All'articolo 4, al comma 4 dell'articolo 13 si parla che tuttavia è facoltà del Consiglio adottare deliberazioni nelle suddette materie senza il parere della Commissione, quando motivi di comprovata urgenza lo richiedono a tutela degli interessi del Comune. Ecco, io chiedo a questo punto quali siano i motivi d'urgenza che abbiano portato così in fretta a inserire questi due commi prima del comma 10, e questo lo dico perché altra nostra richiesta è quella di invertire i lavori. Siccome questo è il Consiglio che avviene 30 giorni dopo l'insediamento, sostanzialmente sarebbe quello dove si approva le linee programmatiche, chiedo di discutere prima le linee programmatiche e poi ovviamente chiediamo anche il rinvio di questi due commi. Grazie. La Presidenza ritiene di poter formulare il quesito ai consiglieri, di valutare entrambe le richieste e quindi votare su entrambe le richieste. Quindi unirei a questo punto la richiesta sui commi 6 e 7 di rinvio e evidentemente procederei anche per una seconda votazione per invertire i lavori dell'Assise. Quindi chiedo al Consiglio Comunale di votare. Sarebbe corretto, posso parlare Presidente? Prego, consigliere Cangiavotti. Sarebbe corretto che questi comprovati motivi di urgenza venissero spiegati, specificati, perché a quanto ci risulta l'assemblea dei soci di Cesenatico Servizi è stata convocata il 1° agosto
quindi oggi è il 12 luglio, entro il 1° agosto si possono fare tutte le cose che ha chiesto il consigliere Paperini, che ha chiesto anche il capogruppo Gozzoli, cioè il passaggio in